Un altro, tutti contro tutti, sono arrivato a grado 6 prima di farmi sta partita Infatti ho sblocato anche un millino all'arma Siamo prontissimi, vediamo se sono migliorato o non è vero Un'entitazione, non li riesco a usare Ho visto qualcuno Oh, ho fatto fatto Oh, ho visto che cazzo era, ho visto tipo rambo Con questo mini non mi sa che non mi troverò bene Convo usato sto coso ragazzi, che ti aumenta la velocità In confronto all'altro che è una specie di Ah, su, scambia bar Oh, c'è ne uno, c'è ne uno No, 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 no E' una cosa proprio da Black Ops 2 sta cosa, madonna Ma è sì, madonna Però, l'unica cosa che rimane sempre grande in sto gioco, i camper, è quelli che ti ammazzano da dietro Vabbè dai, mo' ammazzano anche e continuo da dire Oddio, ma che sta cosa Infatti non ho quello, perché vado tutto sul tetto Mi schianto di faccia Ma, ma salgo sul tetto che si è a pezzo di tale Se volete capito, ditemelo No, lo stavo per rubare Ci sta arrivando un approvvigionamento nemico Dove tiro una granata E ammazzerò qualcuno Non posso dire che ammazzo qualcuno con la granata Ma l'ho uno d'oro No, no, no Vaffanculo Drone cecchino, vaffanculo Vaffanculo, vaffanculo, vaffanculo XS1, vulcan nemico, al riparo Eh, lo volevo utilizzare UAV, nemico in volo Eh dai, ma però non dovete farlo sempre uscire Ho fatto 4 kill soltanto perché il resto viene da dietro Non vorrei farvi far caso ma vengono tutti da dietro Eh, basta da dietro Cioè, vengono da dietro Tu non puoi vederli Finché non ti giro Vediamo la battaglia Ma cribio Non c'è Basta Cioè, io, perché non abito, non ci faccio Un video Oh Tu, comunque Ho fatto anche io da dietro Visto Mi sta a scrivere Adesso Edito Guarda Da di Ma poi Mi sono da dietro Ogni volta c'è scritto Che ti avranno fatto Un aggetto Spero sempre che Ti esca Tutto perché Non è normale Non lo faccio anche io Tutto da dietro No, bene, mi coinvolgo Io Questo qui L'ho sparato Tremila volte Non ci so Lutto No, cazzo Ma mi ha tirato la bomba addosso Non ce l'ho Mi salvavo Ma c'è di me Non mi scelverò Perché non ti scelverai? Perché una granata sul culo Ecco Ho fatto 9 kill Almeno il confronto Che sono arrivato Penultimo E non l'ultimo Che ne ha fatta solo Oddio C'è uno che ha fatto solo Una Ma poverino Guardate la mia connessione Sono un'unico Che ha la connessione Di merda E non mi lamento Di quella Che poi non Voglio un caccio La connessione qua Che vedo che Non l'ago tanto Ma che mai è più loro Che cazzo No, no No, eh Io odio questa cosa Che cazzo è successo Lo stavo ammazzando L'ho colpito Mentre stava morendo Mi sono arrivati Arrivati due di loro Guarda, guarda La scena Uno mi ha ucciso al volo Mentre non ho anche mi ha tirato Il cazzottone Due mi hanno tirato Il cazzottone Attenzione A denzioni proprio Il gioco di merda così Tra l'altro Quello a livello 50 Notare Fa talmente schifo Che Non ha fatto una killer Oddio che è microfono parabolico Comunque killer Grazie di aver visto il video Andiamo anche i forni menti davanti al video Oh mio dio E lì Mamma mia Io faccio un'altra di queste partite E ci vediamo al prossimo video Ciao